Devo dire che sono davvero soddisfatto per questa edizione 2024, un'edizione che ha visto protagonista sia il nostro centro storico con appuntamenti con il teatro e tantissime altre manifestazioni e il Borgo Marinaro di Siculiana Marina con la musica, i mercatini di Carat, e la ludoteca sotto le stelle, una serie di iniziative legate sia al sociale con anziani in prima fila e altre attività e sia iniziative che hanno davvero intrattenuto numerosi turisti. Le presenze quest'anno sono aumentate di molto e questa è una grande soddisfazione, come è bello aver riscontrato una presenza tutte le sere di un pubblico attento che ha gradito. È stato un cartellone ricco, ricco per l'alternanza dalla musica al teatro, alla rievocazione storica, appuntamento qui al Giardino con i libri e non solo, per cui davvero per tutti, ce n'è stata per tutti e il risultato è molto positivo. L'importanza, Sindaco, degli sponsor che hanno contribuito e supportato l'estate siculianese. Ancora quest'anno una sinergia soprattutto con le aziende più rappresentative di questo territorio che sono il Resort Adler e la Catanzaro Costruzione Ampia insieme e in sinergia abbiamo sicuramente intrapreso un percorso di collaborazione che ci consente anche di sviluppare più attività sia in ambito ambientale sia anche di intrattenimento. È fondamentale questo tipo di collaborazione, soprattutto anche in una chiave turistica, per cui stiamo investendo molto su questo e basta ricordare che noi abbiamo tenuto aperti i siti più significativi culturalmente come Palazzagnello, il Santuario Santissimo Crocifisso, il Museo Met ed altri, dalle 21 a mezzanotte, appunto per consentire anche una passeggiata anche attraverso il Museo diffuso di Costanza, Branchiano e Doria nel nostro territorio, nel nostro centro storico, dopo un lavoro di riqualificazione importante. Comunque è una siculiana che finita l'estate comunque è sempre ancora in prima linea per nuovi appuntamenti per arrivare poi al Natale medievale di dicembre. Sì, la Proloco in generale ha come scopo proprio la promozione del territorio e noi a Siculiana abbiamo appieno portato a termine proprio questo ruolo. Quest'anno un calendario ricco di eventi che ha portato a Siculiana non solo molti turisti ma ha portato tanta pubblicità e una riqualificazione proprio del nostro territorio da un punto di vista economico, da un punto di vista culturale. È un calendario che ha accontentato tutti, ogni fascia di età e che effettivamente ha riscosso tanto successo. E possiamo dire, tirando le somme, che è stata un'estate molto proficua e siamo contenti dei nostri risultati. Siculiana città degli sposi, Siculiana città aperta ai turisti, Siculiana ormai conosciuta in ogni parte, diciamo, della Sicilia e oltre. Noi come Proloco possiamo ritenerci soddisfatti e speriamo di continuare sempre, diciamo, su questa strada.